Le vie di accesso alla zona industriale bloccate da 4 camion, un assalto che sembra uscito da un film, quello organizzato dal comando di ladri che nella notte ha tentato il furto in un'azienda di argenteria a Villafranca Padovana. 4 mezzi, tutti rubati da una ditta vicina, hanno sbarrato le strade in 4 punti, isolando l'intera zona. Un camion posizionato nel sottopasso vicino alla ferrovia tra Mestrino e Ronchi, 2 in aperta campagna per bloccare chi arrivava da Rubano e Lissaro e uno per impedire l'accesso dalla strada statale di Mestrino. Qui il camion era talmente grande che ha divelto un palo della segnaletica che è finito nel giardino di un'abitazione svegliando i residenti. All'uno ho sentito un gran trambusto, poco dopo mi sono allarmato, sono sceso e ho parlato con un ranger che era fermo lì con la macchina e mi ha detto che c'era questo furto in atto e di mettermi anzi in sicurezza perché erano in giro armati. I ladri hanno sfondato la porta d'accesso del capannone della Zaramella Argenti con un muletto, poi si sono diretti verso il cavò ma non sono riusciti ad entrare, fuggendo a mani vuote, lasciando dietro di loro tantissimi danni, come racconta il sindaco di Villafranca Padovana. Hanno tentato un furto all'interno di un'azienda di argenteria e hanno fatto un po' il disastro, nel senso che hanno bloccato tutte le vie di accesso e di fuga, hanno fatto il disastro all'interno dell'azienda. Bottino non ce n'è, nel senso che non sono riuscito a portare via assolutamente nulla, hanno fatto sicuramente un sacco di danni e quello che si può desumere, insomma, da un inesperto come lo sono io è che sicuramente questa è una banda organizzata, quindi sono professionisti. Un comando specializzato e preparato che conosceva bene la zona, hanno studiato orari, si sono coperti il volto per eludere le telecamere di sorveglianza pubbliche e private delle tante aziende e soprattutto visti i punti dove hanno sbarrato la strada. I carabinieri di Limena e Padova hanno lavorato a lungo per i rilievi e hanno rimosso i camion liberando già in mattinata le strade. L'assalto alla ditta di argenteria di Villafranca presenta molte analogie con quello avvenuto 2 notti fa poco lontano a Camisano nel Vicentino, dove è stata presa di mira un'azienda di lavorazione dei metalli. Anche qui i ladri hanno sbarrato le strade con i mezzi pesanti.